e ancora potenza con Caturano che guarda la porta e si inventa una meraviglia Salvatore Caturano è il nono gol in campionato sicuramente il più bello di tutti Oh, my little girl, all I ever wanted, all I ever needed is here in my arms Words are very unnecessary, playing on way too hard